Se ci avete dato tante cose belle, anche nel passato, cose belle, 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 grazie, grazie, grazie! Grazie, grazie, grazie! Venite a trovarci, venite a trovarci, noi siamo contenti, venite, ci facciamo festa, una festa grande, grande! che sei in cielo, con Gode, Gode bless you, Gode ti abbraccia, perché sei stato grande, buono, generoso, grazie!